Sono Giuseppino Lippi, sindaco di Cortonogolgi, è un paesino di montagna che è tanto adatto alle comunità di tutto il mondo, proprio perché la nostra Beata Maria Troncatti ha oltrepassato quello che è un oceano e per i tempi che furono fu stata un'antesignana proprio dello spirito missionario, ha interpretato quello e ha dato al mondo la caparbietà di una persona di montagna abituata a girarsi sulle maniche, come si suol dire, e a dare il meglio di se stessa e il meglio di se stessa. Questa occasione gliel'ha data l'Ecuador, non era l'Ecuador di oggi, chiaramente, quindi è andata proprio con le sue gambe nella foresta e si è sporcata le mani subito e ha fondato una missione che è a oggi ancora il riferimento nel mondo salesiano. Corteno ringrazia questa figura perché è un elemento in più per dimostrare quanto la volontà di una persona o la volontà di poche persone possono dare in termini di contributo. Quindi è una lezione di vita, è una lezione per la società che va, offre degli spunti notevoli, però si disaggrega e quindi va verso un mondo non più coeso, ma che ha bisogno di essere comunque affiancato da queste memorie, da questi ricordi, proprio per rifondarsi e dare un significato al nostro incedere, al nostro vivere, per dare un senso assoluto a quello che può essere la vita di una persona e di tutto quello che può essere il mondo, il sociale, l'aiutarsi, il declinare la fatica verso delle soddisfazioni che possono ricavare mille progetti e essere foriere di quello che può diventare una vera società solidaristica. Dopo che è partita tutto l'iter per la canonizzazione, le madri mi hanno stimolato parecchio e nel mio cuore tutto è corso al ricordo della mia infanzia, quando mia madre, essendo poi una lontana parente della Beata, mi raccontava di queste geste eroiche che compivano i missionari. La casa natale di Suor Maria Benvenuta Troncatti è poi la casa del bisnonno, del mio bisnonno, e quindi anche da ragazzino ci circolavo, andavamo sempre a scorazzare un po' a destra e a sinistra proprio per ricordare questi momenti gioiosi. Era una famiglia patriarcale di fatto e mia madre mi ricordava sempre che quando mettevano giù cucina, come si suol dire, c'era una tavola lunga, si sedevano un minimo in 16 o 17 con la polenta in mezzo e bisnonno assegnava i posti e anche le porzioni, dando quel senso celebrativo al pasto e adesso stiamo sistemando la casa proprio per dare un senso e farla rivivere sostanzialmente mettendola a disposizione della popolazione tutta e di chi vorrà venire a visitarla proprio per respirare quei momenti di gioia, ritengo, e di felicità che seppur accompagnavano in una modesta situazione economica tutta la nostra gente, però scaturivano la gioia e facevano emergere la positività della nostra gente in montagna. Oggigiorno, questo caso della canonizzazione della nostra Suor Maria Benvenuta, per la nostra popolazione ritengo che sia un'occasione unica, se non rarissima,
affinché ci sia un afflato di comunità. Quindi la comunità si ricompatti verso una figura e verso degli ideali, in questo caso qui religiosi e non, che possono servire a migliorare la nostra comunità sotto molti punti di vista, perché c'è un estremo bisogno di comprendere e ben capire che una società solidaristica fondata su uno spirito missionario, da questo punto di vista qui, è l'attualità della nostra Suor Maria Benvenuta Troncatti, faccia da stimolo e faccia da volano a una serie di vocazioni. Io dico, essere vocati vuol dire agire, non vuol dire stare seduti sul divano, vedere la televisione e accettare incondizionatamente una sorta di messaggi o una serie di messaggi che non sono neanche verificabili. Vale di più un'azione che 1000 parole e il giusto compenso e la giusta motivazione affinché questo ricordo attualizzato attraverso la canonizzazione possa rendere alla nostra comunità. Sono Don Mauro, parroco di Cortona Golgi dal 2020, canonizzazione della Beata Suor Maria Troncatti in questo caso, rappresenta per la Chiesa la possibilità di avere una nuova testimonianza di fede, quindi maestra e modello di fede, soprattutto per le giovani generazioni. Quindi essendo anche vicina ai nostri tempi, diventa anche una realtà più comprensibile perché non è facile comunicare la fede di questi tempi. E magari c'è la tentazione di considerare i santi remoti come qualcosa di appartenente al passato che oggi hanno più niente da dire. Diventa quindi allora un modello che la Chiesa offre per imitarne gli esempi che ha trasmesso attraverso la sua vita terrena. Infatti, conoscendola, leggendo bene anche la vita della santa, ci si accorge che dietro c'è veramente il risultato di un'educazione alla fede ricevuta che ha avuto i suoi buoni effetti. Quindi anche, oltre che essere un modello maestro di vita e di fede, un santo può diventare anche un punto di riferimento perché i santi sono coloro che hanno il potere di ottenere delle grazie. Quindi allora certamente chi ha bisogno di ottenere delle grazie che non sono raggiungibili con i suoi sforzi umani, pregando i santi, hanno veramente un grande aiuto. E da questo punto di vista sono convinto che la Beata Suor Maria Troncatti credeva molto in questa intercessione dei santi, perché quando curava le persone ferite e ammalate con mezzi di sussistenza che erano insufficienti a ottenere buoni risultati, metteva nelle fasciature immaginette di santi, pregava lei, invitava a pregare anche la persona curata e in questo modo manifestava la fede nella potente intercessione dei santi. Diventa anche per la comunità l'occasione di riscoprire la bellezza della fede e come anche un punto di riferimento di una grande, che potrebbe essere anche patrona. Penso che però susciti anche, grazie alla sua vocazione religiosa, una buona promozione anche da questo punto di vista di nuove vocazioni. E soprattutto per i giovani che fanno fatica adesso a riprendere un po' il cammino della loro fede, diventa uno spunto scoprendo la spiritualità di questa nostra grande Suor Maria Troncatti. Dico grande perché veramente più leggo gli episodi della sua vita mi convinco più della grandezza, dello spessore che aveva. Io sono Gianna, nipote di Troncatti Elisabetta Lucia, sorella della Beata Suor Maria Troncatti. Il mio ricordo più preciso che ho, quando andavo dalla mia nonna, visto che abitava sotto casa nostra, era l'apprensione di aspettare queste lettere che arrivavano dall'Ecuador, le classiche lettere via aerea. Quando arrivavano queste lettere era un'emozione grandissima perché la vedevo sempre piangere. E ha scritto la mia Maria, poverina, è sempre in mezzo ai pericoli, in mezzo alla savana che c'è pieno di animali e deve attraversare dei grandi fiumi, non so come farà. E lei sgranava il rosario continuamente perché
mettevo via a pregare per la Maria, per la sua Maria. L'altra sorella Caterina, che era sarta, anche lei pregavano continuamente per questa sorella che era lontana da loro, per loro sembrava fosse in fondo al mondo perché non potevano immaginare dove poteva essere. E per loro era un continuo pregare, insomma, pregavano sempre. La Caterina preparava sempre queste cose per lei, raccoglieva dei pacchi per il paese tramite il parroco di allora, raccoglievano anche dei soldi, cioè quello che potevano lo mandavano. Il mio ricordo è questo. Poi non avendo avuto modo, neanche la mia mamma non l'ha conosciuta perché è nata dopo, che lei era partita da corte, no? Però ecco era queste lettere che lei continuava, le teneva accurate proprio bene e ogni tanto era lì che le leggeva, le rileggeva e era molto emozionante. Io sono la nipote di Giacomo, il fratello di Suor Maria, e in questo momento mi trovo proprio nella cucina dove Suor Maria ha vissuto, dove poi han vissuto anche i miei nonni fino alla loro morte. Io ricordo il nonno che spesso me ne parlava e mi diceva che Suor Maria era una ragazza felice, contenta, che è una grandissima lavoratrice, ma non mancava mai alla messa. Andava nei campi, nei prati a lavorare perché i genitori erano dei contadini e anche d'estate quando gli animali venivano portati nell'alpeggio percorreva lunghi tratti di strada per raggiungere la chiesa più vicina per poter partecipare alla messa. I nonni, essendo contadini, hanno sempre vissuto in questa casa e in questa casa vivevano anche altri ceppi della stessa famiglia e viveva anche la sorella Caterina. Lei era sarta e io la ricordo china sulla macchina da cucire mentre confezionava degli abitini che poi mandava in Ecuador. Suor Maria, quando aveva il tempo, andava dalla sua maestra oppure dal sacerdote e chiedeva spiegazioni sulle missioni. Il mio nonno me lo diceva sempre spesso, ogni tanto scappa. E i racconti l'avevano talmente entusiasmata che lei decise di farsi suora. Infatti partì nel 1922, prima ebbe delle vicissitudini qui in Italia, poi nel 22 partì per l'Ecuador e non fece mai più ritorno. Quando lei è morta, cioè prendo la porta di una stanza di là, il nonno era seduto nello stesso posto, si girò con gli occhi rasi di lacrime e mi disse: Suor Maria è morta, senza il conforto dei propri cari. Ecco, del mio nonno ho avuto tantissimi ricordi, me ne parlava spesso, ma soprattutto me ne parlava la mia mamma. Era l'unica figlia femmina e quindi Suor Maria era anche affezionata nelle lettere, tante volte la veniva anche nominata. E mia mamma mi diceva, quando avevamo qualcosa, spesso mi diceva: Dai, prego Suor Maria, che vedrai che ti aiuterà. Mi ha pur detto che se avessi potuto di raggiungere i posti dove lei ha vissuto per vederli, ma soprattutto per andare sulla sua tomba e recitare una preghiera per lei. Infatti nel 2012, in occasione della beatificazione, andai in Ecuador. Fu un'esperienza indimenticabile, sono partita con grandissimi entusiasmi, ma sicuramente quello che mi aspettava ha superato ogni limite. Dalle suore sono stata accolta in modo encomiabile. Loro mi hanno fatto visitare la chiesa, l'ospedale fondato da lei, ho visto la sua casa trasformata in museo dove ci sono varie testimonianze dei suoi oggetti personali. Mi hanno fatto vedere Lupano, questo fiume che lei attraversava. Difatti lo diceva spesso il nonno, poverina, una volta annegherà perché è un fiume molto largo, ma lei lo attraversava in groppa a un asino o sulle spalle di un chivar o di un suar per raggiungere il folto della selva e portare conforto o medicine a chi ne aveva bisogno. Ho visto il ceppo dove l'aereo è caduto, e però quello che più mi è rimasto impresso sono le persone. Tutte ne parlavano
con una riconoscenza, con un'ammirazione, con una mancanza, che si respirava un'aria che io non sarei assolutamente in grado di descrivere. Ne parlavano tutti, dai giovani ai meno giovani. Le persone anziane che l'avevano conosciuto parlavano mentre avevano gli occhi alzati al cielo, rasi di lacrime, e mi dicevano: purtroppo la nostra madrecita non c'è più. E sembravano quasi la volessero coinvolgere nei loro discorsi. Io sono tornata dall'Ecuador con una ricchezza incredibile, ma un'ammirazione, una venerazione verso questo popolo che non mi sarei mai immaginata. Io sono nipote di Lucia Bianchi, e che è appunto pronipote di Suor Maria. Io Suor Maria ovviamente non l'ho potuta conoscere di persona, ma mi ricordo fin da quando ero piccolo di mia nonna che mi raccontava sempre di questa fantastica suora che era come un'eroina, che era in un paese straniero in mezzo alla selva, sempre al buio, sempre comunque in una zona difficile del mondo, a cercare di portare un po' di gioia alle persone del posto. Mi ricordo ovviamente del 2012. Il 2012 mia nonna era emozionatissima quando è partita per ritornare in Ecuador, ma è tornata ancora più emozionata perché ha detto che là ha trovato un posto favoloso, della gente favolosa che acclamava sempre Suor Maria e che non riusciva quasi neanche lei a crederci. Per me oggi è comunque un'emozione fantastica poter provare a poter assistere a una canonizzazione nella famiglia in un paesino così piccolo di montagna che non conta neanche 2000 abitanti. È un avvenimento fantastico che può aiutare comunque anche il paese a crescere anche in termini turistici, ma anche per la popolazione dell'Ecuador sarà una cosa fantastica, perché mi ricordo sempre di mia nonna quando mi raccontava che là in Ecuador era acclamata già come una santa anche quando è diventata beata. Quindi sarà una cosa fantastica. Sono Troncati Giambattista, sono pronipote di Suor Maria Troncati. Io sono Lucia Troncati e sono la pronipote della Suor Maria Troncati. Io sono Troncati Enrico, pronipote della Suor Maria Troncati. Io sono Troncati Pietro e sono la terza generazione. Io sono Chiodi Mariella, la moglie di Troncati Enrico. Il ricordo che ho dalla suora è quando ho avuto l'incidente e che mio nonno, proprio qua davanti alla casa qua, ha raccontato che gli era stato detto che aveva avuto un incidente ed era dispiaciuto e purtroppo era morta. Io ero anche giovane, avevo 13 anni, comunque nel paese erano dispiaciuti tutti. Comunque è stata una grande donna, una gran suora, ha fatto del bene, anche nel libro che ha scritto l'ho letto e anche riletto, ha fatto delle belle cose e siamo orgogliosi, molto orgogliosi di essere i pronipoti. Siamo qui nella chiesa di San Martino, uno dei luoghi più amati degli abitanti di Corteno, ed era già ubicata ai tempi di Suor Maria, sicuramente da bambina e con la sua mamma che era nata in questa frazione che sta sotto, che si chiama Domazzo, veniva sicuramente a pregare. Ecco, io sono Domenica Troncati, ho avuto la fortuna di nascere e di abitare fino a 7 anni nella stessa casa dove è nata e dove è abitata finché non è diventata Suor Maria. Il mio nonno Martino era suo cugino e io ho conosciuto molto bene, perché la mia mamma era molto amica, ma perché abitava in quella casa, la sua sorella Caterina, la quale credo sia stata una delle promotrici più grandi della conoscenza di Suor Maria. Io ricordo i bambini che raccoglievano e tutte le persone che raccoglievano i francobolli proprio per le missioni, e quando andavo in questo luogo dove la sorella Caterina faceva la sarta, ed era un luogo per me molto affascinante perché la vedevo cucire a macchina con questi ritagli, un grande tavolo,
ma appese alla sua parete soprattutto c'erano le fotografie che sua sorella mandava dall'Ecuador, e vedere una suora che era appunto fotografata sui cavalli piuttosto che con questi bambini di un colore diverso che allora non sapevamo quasi dell'esistenza, i famosi chivaretti, era per me e per mio fratello Martino un grande fascino. Quindi io ho cominciato a conoscere Suor Maria in un contesto proprio da bambina, però ecco, aveva un valore immenso. Poi chiaramente crescendo ho cominciato a conoscere un po' di più questa donna, il periodo della beatificazione ancora di più. Ecco, un fratello del mio papà che si chiamava Amadio, lui ha avuto la fortuna di conoscerla, perché appunto quando Suor Maria è partita per l'Ecuador è stata qualche giorno presso i suoi familiari e lui da ragazzino la ricorda che aveva aiutato i suoi familiari in un lavoro molto umile ma anche di tradizione, dei bisogni che questa famiglia aveva, essendo contadini, avevano anche molto possedimento verso la Prica, vicino tra l'altro dove oggi c'è una cappella che ricorda la visita di San Carlo Borromeo a Corteno. Ecco, lì c'erano dei terreni e Suor Maria, proprio 2 o 3 giorni prima di andare in Ecuador, l'avevano vista distribuire il letame su quei terreni, quindi aiutando anche in un lavoro molto umile i suoi familiari. Anche questo io lo ritengo un grande gesto di affetto e di carità che lei ha avuto nei confronti della sua famiglia. E dei bellissimi ricordi. Sì. Ero piccola, c'era sempre la mamma della Beata in un seggiolino, la figlia usciva da lì che c'era la cucina e il pomeriggio invece la portava là nell'orto con la ciotolina con l'uovo sbattuto da portare a sua mamma. Io sono un semplice paesano, orgoglioso come tanti miei paesani del grosso evento della Suor Maria. Porto il nome di Rodondi come la sua mamma. Ho avuto modo di sentire parlare di lei da una zia del mio papà, in quanto era quasi della stessa età, era molto amica, ha fatto la fanciullezza assieme e poi l'ha seguita e ho saputo che i genitori non volevano che andasse via e hanno sofferto, e poi ha saputo che era diventata molto grande, con grande piacere del nostro piccolo paese che ha queste grandi persone. Siamo molto orgogliosi